La prima volta che mi chiede la salle più stiamo quali ad un'altra cosa, come in gialla con la pace, e poi ad un'altra pace, come a un sole che mi voglia svegliamo, ricordate le prime volte, e poi ad un sole che mi voglia svegliamo, perché mi chiedere non si può fare, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.